Dal libro del profeta Ezechiele Non ti velare fino alla bocca Non mangiare il pane del lutto La mattina avevo parlato al popolo E la sera mia moglie morì La mattina dopo Feci come mi era stato comandato E la gente mi domandava Non vuoi spiegarci che cosa significa quello che tu fai? Io risposi La parola del Signore mi è stata rivolta in questi termini Annuncia agli israeliti Così dice il Signore Dio Ecco Io faccio profanare il mio santuario Orgoglio della vostra forza Delizia dei vostri occhi E anelito delle vostre anime I figli e le figlie che avete lasciato Cadranno di spada Voi farete come ho fatto io Non vi velerete fino alla bocca Non mangerete il pane del lutto Avrete i vostri turbanti in capo E i sandali ai piedi Non farete il lamento e non piangerete Ma vi consumerete per le vostre iniquità E gemerete l'uno con l'altro Ezechiele sarà per voi un segno Quando ciò verrà Voi farete proprio come ha fatto lui E saprete che io sono il Signore Perdona o Padre I peccati dei tuoi figli La roccia che ti ha generato Tu hai trascurato Hai dimenticato il Dio che ti ha procreato Ma il Signore ha visto E ha disdegnato con ira i suoi figli e le sue figlie Perdono Padre I peccati dei tuoi figli Ha detto Io nasconderò loro il mio volto Vedrò quale sarà la loro fine Sono una generazione perfida Sono figli infedeli Perdono Padre I peccati dei tuoi figli Mi resero geloso con ciò che non è Dio Mi irritarono con i loro idoli vani Io li renderò gelosi con uno che non è popolo Li irriterò con una nazione stolta Perdono Padre I peccati dei tuoi figli Dal Vangelo secondo Matteo In quel tempo Un tale si avvicinò e gli disse Maestro Che cosa devo fare di buono per avere la vita eterna? Gli rispose Perché mi interroghi su ciò che è buono? Buono è uno solo Se vuoi entrare nella vita Osserva i comandamenti Gli chiese Quali? Gesù rispose Non ucciderai Non commetterai adulterio Non ruberai Non testimonierai il falso Onora il padre e la madre E amerai il prossimo tuo come te stesso Il giovane gli disse Tutte queste cose le ho osservate Che altro mi manca? Gli disse Gesù Se vuoi essere perfetto Va Vendi quello che possiedi Dallo ai poveri E avrai un tesoro nel cielo E vieni Seguimi Udita questa parola Il giovane se ne andò Triste Possedeva infatti molte ricchezze Ciao S means Un tesoro